E quando cantano quando ho un caffè sciandante? Puh, la bassa guaglia! Ma ragazzi, queste fanno un po' le canzone, ieri! Oh, ah, ieri, capito? Ma ragazzi, c'è quello caffè sciandante, chi sei sicuro che c'è quello caffè sciandante? Questo qua, la pubba, lì stanno qua andando e... Quest'altro con un gioco ne porto un caffè, ragazzi. Poi il tuo caffè, perciò... Ragazzi, chi è questo qua dietro qua? E' un prato di un caffè di chiesa. Allora, ragazzi, io voglio... Ma ragazzi, posso dire? Ma là mi sembra un po'... Un funerale. Un funerale. Ragazzi, vanno un applauso! Oh, ma di sapere! Ma di sapere! Ma di sapere! Ma di sapere!